Guardando la posizione di cui parlavo prima, allora Olga, adesso io mi trasformerò in Iron Man, come dicono tanti che ci seguono. Allora, senti il click, eccolo là, eccolo là. Più profondi, vedi che fa malissimo qui, sì. E anche la mobilità qui comincia. Ci sono delle sequenze, non lo fosse stato ancora, del muscolo lo si nota subito, vedi qua Olga che fa malissimo, proprio dove ci sono le nostre tempie. Bollicina, possiamo viaggiare dentro il corpo umano, eccoci qua, piccole stimolazioni. Allora guarda, eccola là, fantastica, vero? Oh. Hai visto la differenza?